La mia vita è la mia vita. La mia vita è la mia vita. La sperata pace senza vederla. Laudata sii pel tuo viso di perla o sera e pei tuoi grandi umidi occhi ove si tace l'acqua del cielo. Dulci le mie parole nella sera. Ti sien come la pioggia che bruiva tepida e fuggitiva, commiato lacrimoso della primavera, sui gelsi e sugli olmi e sulle viti e sui pini dai novelli rosei diti che giocano con l'aura che si perde e sul grano che non è biondo ancora e non è verde e sul fieno che già pati la falce e trascolora e sugli olivi, sui fratelli olivi che fan di santità pallidi i clivi e sorridenti. Laudata sii pel cinto che ti cinge come il salce e il fianchio d'ora. Io ti dirò verso quali reami d'amor ci chiami il fiume, le cui fonti eterne all'ombra degli antichi rami parlano nel mistero sacro dei monti e ti dirò per qual segreto le colline sui limpidi orizzonti si incurvino come labbra che un divieto chiuda. E perché la volontà di dire le faccia belle oltre ogni uman desire e nel silenzio lor sempre novelle consolatrici si che pare che ogni sera l'anima le possa amare d'amor più forte. Laudata sii per la tua pura morte o sera e per l'attesa che in te fa palpitar. le prime stelle.